È sabato e siamo qui a Imola. Chi arriva adesso? Ecco, come hai visto, era chi è la pole position della McLaren. Molto bene, Ale. Siamo, comincia la iperbola, Ale. Andiamo Antonio Fuoco. Siamo miglior tempo del Giovinazzi. È secondo. Oh mamma mia, secondo di pochissima la Peugeot. Ecco che passa. Antonio Fuoco. All'ultimo giro sulla bandiera a scacchi. Ale, la Toyota beffa tutti. È contento il signore qua della Toyota. Arriva Giovinazzi, vediamo. Giovinazzi! L'ha fatto Giovinazzi! Pole position di Giovinazzi all'ultimo istante. Pole position. Ci siamo, Ale. Si sale su. Partono. Partiti, Ale! Arrivano qui a Tamburello, vediamo che succede. Ecco il gruppone. Ecco i incredibile! Tauscher, Kika si è avvicinato moltissimo, Kika Master.